Ben tornati su Imperium, siamo sempre lì nel re della Grecia, allora continuiamo subito, ok andiamo Allora dove dobbiamo andare innanzitutto, Claudio sta dando molti fastidi in Grecia, attacca il suo campamento e sconfiggio, la regina Jurei vorrebbe la sua testa ma lei è impulsiva quindi non trascurare ciò che ti ha detto il suo consigliere Ah devo andare lì, sa dove sei, sa andiamo a uccidere il mio alter ego cattivo, il mio alter ego cattivo Brutti stronzi, sono troppo forte per voi, vedi che non se ne avvicina uno Gli dei dell'Olimpo ci guidano Mantenete la posizione Eccolo lì, Claudio sorrenditi, e tu chi saresti? Mi chiamo Riccardo, sono il futuro re di Grecia, getta le armi e passa al mio fianco, insieme a sconfiggere un porca madonna e non dovrai più vivere da mezzo bandito in questo territorio, che ne dici? Dico che accetto, molto bene, posso rifondare la mia spada allora Guerriere, abbassate le armi, ah illuso, cacciatrici, ma che? Oh, pezzo di merda, il alter ego cattivo di merda Direi che hai vinto tu, Riccardo, sei il migliore, mi arrendo, è ancora valida la mia proposta che mi avevi fatto, stavolta lo accetterai senza imbrogli Va bene Claudio, mi ispiri fiducia, ho intenzione di perdonare il tuo vile inganno Grazie mille, insieme sconfiggeremo porca madonna, inoltre ti prometto che non creerò più problemi in questo territorio Adesso dovrei informare Bana di tutta la situazione, dire che è praticamente giunto il momento della battaglia finale, porca madonna preparati Ehi tu lurido escremento, torna indietro, tu non vuoi diventare una carcasse a prestare la zona come il suo odore Vada come parli, per Ares, chi siete voi, dov'è Bana? E, un momento, forse tu sei Riccardo, io che sei, sono proprio io, dov'è Bana? Bana ti attende davanti alla sua tenda, come al solito, passa pure, perdona il tuo mio stupito amico Ti chiedo scusa di Riccardo, non sapevo fossi tu Va bene guerriere, dimenticate l'accaduto Negro! Oh Riccardo, finalmente sei tornato, ero in pensiero per te, novità? Bana, che sono tutti questi guerrieri? Questi sono i miei fedeli guerrieri, Riccardo Ma come, mi avevi detto che erano anni che non tornavi a Cartagine E così, infatti, i miei guerrieri condivinano il mio destino Non li hai visti prima perché erano a caccia Raccogliamo il cibo solo una volta al mese Così poi possiamo stare nascosti Prima che io e te diventassimo amici, la Grecia era un territorio ostile per noi Hai ragione amico mio, quando porca madonna sarà stato sconfitto Tu e i tuoi guerrieri non sarete più trattati come stranieri da nessuno Qui, in Grecia Io e i miei guerrieri ti ringraziamo per questo Novità, dunque Sì, è tutto pronto per la battaglia finale Ho al mio fianco diversi alleati Ottimo lavoro, Riccardo, storna vittorioso Tu e i tuoi guerrieri non combattetele al mio fianco, Bana Ti aspettiamo qui, Riccardo Se dovessi perdere potrai sempre fuggire qui E noi ti difenderemo fino all'ultimo sangue È una promessa Non perderò, Bana, lo farò per me Per il mio rilagio Per la Grecia e anche per te, amico mio Sì, perché senza di te io oggi non sarei qui Non sarei a un passo da diventare re Ci vediamo presto, Bana Fatti o no, Riccardo Non deludermi Ormai è l'ora, spero vada tutto bene, devo vincere Bana ha creduto in me, mi ha salvato la vita, non posso deludarlo Jurei ha molta paura per lei Devo vincere anche per lei E dovrò proteggerla durante la battaglia Credo sarebbe la donna ideale per guidare la Grecia insieme a me Non posso deluderla Mario e Giorgius mi hanno concesso il loro aiuto Insieme a loro potrei rendere la Grecia una delle nazioni più potenti del mondo Non posso deluderli Fabius e Robespierre e Gravielai stanno combattendo per me Non per la mia gente Evidentemente preferiscono me al comando della Grecia Che non porca madonna Non posso deluderli Claudius alla fine anche lui ha scelto di combattere con me Sono felice di averlo al mio fianco Mi sta molto simpatico Non posso deluderlo Non posso deludere E non vi deluderò insieme Vinceremo Amici L'ora della battaglia finale è giunta Tra poco non si potrà più tornare indietro Dunque Se qualcuno di voi non se la sente Adesso è il momento di dirlo La battaglia sarà dura e pericolosa E la vittoria è alquanto incerta Quindi nessuno vi darà del codardo Qualora decidessi di non combattere Non ho intenzione di lasciarti proprio adesso Pensi davvero che io abbia fatto tutta questa strada per nulla Come io rei Anche io sono con te E tu Mario Io credo che moriremo Maledizione La situazione è difficile È difficilissima Voi forse non avete idea di quanto sia tragico In ogni modo non mi tirerò indietro Roma ha una sola parola Hai detto bene La battaglia sarà dura bene La cosa mi eccita Ho bisogno continuamente di qualcosa che sfidi le mie capacità Io Io seguirò il mio generale Combatteremo al tuo fianco Ricardos Pensi che solo i greci siano coraggiosi Un vero romano non indirete già davanti a nulla Diamoci da fare Non mi piacciono le lunghe conversazioni Preferisco l'azione Sì ma dov'è quella mona di Gaetano È una lunga storia Spero che arrivi per la battaglia Eban Non combatterà questa battaglia Ci darà rifugio in caso di sconfitta Meglio non mi fido dei cartaginesi Mario Certo che sei proprio una belva Si dice cartaginesi Non cartaginesi D'accordo amici biani Basta chiacchia Vediamoci da fare Ehi Ci sono anch'io Sono arrivato in Grecia Credo che la battaglia non sia cominciata Devo congiungermi al più presto con gli altri Mio signore Il porto è difeso Preparatevi alla battaglia Per Roma Aspettate Non vi ho detto di dare il via Devo anche vedere gli obiettivi Fatemi vedere Nessuno dei tuoi eroi deve morire È il momento della battaglia finale Giunto Sconfiggi l'esercito di porca madonna Conquista il porto E la capitale E infine uccidi porca madonna Si però Vabbè proviamo Porca Ah quindi I miei eserciti sono già lì Dai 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 Ce li dobbiamo fare questi Ce li dobbiamo fare raga Dai che li stiamo sconfiggendo Dai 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 raga Ottimo Ottimo Bravi ragazzi Dobbiamo ricongiungerci Audio Che schifo Mi hanno dato i guerrieri teutoni a me Pezzi di merda E i guerrieri con mazza Brutti tirchi di merda Quindi tu andrai all'attacco pure E morirai Ti faccio morire male Al terrego cattivo Dai raga Facciamoli fuori Non conosco la paura Vai raga Facciamo massa Non si capisce niente Sta crashando tutto Vai raga Non facciamoli avvicinare Ok I primi li abbiamo fatti fuori Conquistiamo Conquistiamo anche l'altro Andiamo avanti Ma che cazzo Minchia Sfondate questa porta Non ci state Tu Robertus Dove cazzo sei andato Dai che sta crashando Tutto Uccidetevi tutti Ma che livello sono Al 117 Robertus Ma porco dio Robertus di merda Ok ci siamo appostati Dovremmo potercela fare Adesso raga Mantenete la posizione Uccidetevi tutti Scarica di frecce Quante unità c'ha 66 Uccidetevi tutti Riccardo Sfondate Indietro Quante unità c'ha Sto stronzo ancora 46 Ancora Vediamo gli eroi come stanno Sì gli eroi stanno bene Dai che c'è solo 30 unità Scaricatevi tutte le frecce Dai che non c'è più unità Uccidetelo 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 Ma no Ho un po' più Ora No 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 Fabius di merda Dovete uccidere Sto porca madonna Dai che lo stiamo uccidendo No Tu non devi andare All'attacco Uccidete sto porca madonna No Gabriele Non devi andare A sconfiggerlo Così va bene Ecco Così va bene Conquistiamo E che l'Olimpo ci guida E che l'Olimpo ci guida Meglio E' meglio Quindi Non c'è niente Guarda che l'ho sconfitto Io E' E' In genere Conquista il porto E' la capitale Ah Devo Ma no Devo andare a conquistare Il porto No Io Devo tornare Pino al porto Minchia 82 mila Minchia Ma datemi qualche soldo Conquistiamo sto porto Prima che bestemio Prima che bestemio Oh Vittoria Porca madonna E' stato un fitto Fantastico Complimenti a tutti Siamo i migliori Bene A breve potremmo celebrare Il nuovo re della Grecia Non è vero Ricardos Va tutto bene Ricardos Il lezzo di Giorgio Sa ragione Non sembri felice Di questa vittoria Siamo morti di sonno In questo momento Amici Dov'è Iurei Non sarà mica morta Mio signore Parla soldato Cosa c'è I cartagini Mio signore Hanno attaccato Sia le nostre strutture Sia quelle dei greci Alla fine I cartagini Sono riusciti a conquistare Tutte le strutture greche E il villaggio Nel nostro mercante Che è stato ucciso Maledizione Mentre fuggivo Ho sentito che erano Campeggiati da un certo Bana Bana Non posso crederli Sapevo che Di questi cartagini Non si poteva fidare Ve l'avevo detto Un'altra cosa Visto che portavano via Una donna Credo fosse la regina greca Iurei Malizione Bana Pagherai per questo Dobbiamo salvare Iurei E dobbiamo riprendere Tutto ciò che quei cani Hanno conquistato Manteniamo la calma Li sconfiggeremo Attacchiamo subito Bana e uccidiamo Calma credo che Così facendo Rischierei solo Di far uccidere Iurei Dobbiamo prima trovare lei E poi attaccare Bana Sono d'accordo con lui Presto i cartagini Ci stanno attaccando Sono sbarcati vicino A capitale Si so Prestano a conquistarla Mentre venivo qui Dall'Egitto Ho visto una flotta Cartagini vicino Alle acque Nella mia città Credo che Finché non distrugiamo Quelle navi Gli attacchi Non smetteranno Di esserci D'accordo Procediamo così In primo luogo Fermeremo l'attacco attuale Dopo che Costruiamo una flotta Per distruggere Quella cartagini Nel momento Nel mentre Riprenderemo Tutto ciò che era nostro E non appena Avremo trovato Iurei Attaccheremo l'accampamento Di quei traditori di Bana E li uccideremo C'è un altro problema I cartagini che sono sbarcati Hanno incendiato il magazzino La capitale senza viveri Malizione senza viveri Non possiamo vincere questa guerra La mia città è piena di viveri Una volta che l'avremo ripresa Il cibo non sarà più un problema Per una volta La belva di Mario Non ha detto nulla di negativo Avanti amici miei Diamoci da fare Grazie a tutti